Allora, vediamo un po', di nuovo tocco e scompare tutto Non hai apprezzato l'esibizione della mia bellissima obscura? Forse questa ti piacerà di più No, dai, un altro boss, no No, qualcuno mi aiuti Sto preparando il mio capolavoro, ma tu non sei degno di vederlo, non finché non impari a rispettare la mia arte Ascolta, ascolta le loro urla, l'eco del mio lavoro Per rispettare la sua arte, è ora di mettere alla prova le teorie di Hoffman Questa sarebbe la sua arte Attento che ora esce qualcosa da lì, dai Poi sto sangue qui, sopra, non c'è niente Attento che c'è una mano, sicuro E quindi? Farai parte della mia obscura Oh, caro Meno malleabile della crema, più versatile del barbo È il materiale, perfetto Buona sapersi C'è un corridoio, una stanza senza niente Vuoi vedere che ora devo correre? Io non ho capito Che cazzo è? Fumogeno, perché? Oh Però, però, dai Dai, su Una camminata un po' troppo lenta Posso leggere l'informazione? Che palle Oh Merda Cazzo Ok, Hoffman Spero che il tuo piano funzioni È davanti C'è da andare Come cazzo faccio? Ah, andati a vedere È proprio imploso Io ora quello si dovrebbe incazzare Distruggere le opere di quel maniaco È terapeutico Ma non è finita Ancora una Questo è pieno Sta vibrando troppo Quindi ora succede qualcosa Ma che due coglioni Puttana Vediamo questo Facciamola finita Ah, stavolta direttamente Entri No No No, dai Bene Così riuscirò ad avvicinarmi all'opera Eh, ancora che succede Perché? Cazzo Forse riesco a non farmi scoprire Puttana tua mamma Che paura Che paura inaudita Non puoi stancarti ora Merda Merdissima Tanta merda Che paura inaudita Ma no Ma non fare così Vai, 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 vai Che caga Che caga Incredibile Che caga Che cagliate in verticale E invece la cagliate in orizzontale Vabbè Ora un attimo Mentre il teatro C'è quel mostro di merda E continua a girare E sono due Dovrebbe aver funzionato Meglio tornare al teatro Magari riesco a entrare No, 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 no Indaga Indaga Cos'ha? Chiave al magazzino Ufficio al post plus Ogni chiave ha una serratura Ora dovessi indicarmelo Ora dovessi indicarmelo, no? Devo andarmene Volevo solo raggiungere il corazzato E tagliare la corda Aiuto C'è qualcuno Oddio Morirò nello stem Scomparirò dall'esistenza Scusami Credo che non riuscirò a passare a prenderti con il corazzato No, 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 no No, dai, no Non mi faccio mai cazzi miei Ma che due coglioni Merda Dai, è fatto apposta È bloccato Finito Ora No È invece Perché mai Vieni, vieni Vieni, vieni Oh Olè Beh, così è più divertente Sarà questo il magazzino? Oh sì Clicco tutto Ah, ma vadovi rompere Vediamo La pompa canna lunga Ora sì Che si ragiona Perché ho questa luce? Posso uscire in tranquillità? Merda No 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 Ma perché? Perché? Oh, te ne Ehi Che cazzo faccio? Sebastian Però ti capisco E te cagli addosso Tranquillo Tranquillo Deve essere qui da qualche parte Ma questo capitolo 7 è volato Osi distruggere le mie opere? Vuoi piegarmi alla tua volontà? Come loro Cerchi di trasformarmi in qualcosa che non sono Ciò che hanno creato qui è meraviglioso No L'hanno sprecato Perché non hanno immaginazione Perché non sono artisti Vogliono controllarmi Manipolarmi Tu vuoi fermarmi Ma hai fallito Perché con il potere del nuclear Posso creare la mia arte per sempre No Che diavolo sta facendo a questa gente? Questa caccia è stata divertente Ma anche le cose più belle Prima o poi devono finire Dov'è? La bambina? Complimenti per essere arrivato fin qui Se la perseveranza fosse una forma d'arte Tu saresti un maestro Forse non un Michelangelo Ma perlomeno un vantaggio Basta con le stronzate artistiche Dov'è? Il nucleo è al sicuro Con me Ho eseguito i suoi ordini Ma una volta che ho compreso l'entità del suo potere Come avrei potuto consegnargliela? Ciò che faccio è più importante del mero rendiconto personale Ma Picasso ha avuto il suo periodo blu Io ho appena iniziato il periodo rosso Guarda No, no Cazzo Ammira La mia ultima ombra No Puttana vacca Sti cazzi Però che figata dai Meraviglioso Un bouquet di carne e sangue Maniaco bastardo Come potrò mai fare di meglio Troverò un modo La sua paura è fonte di ispirazione Corruzione dell'innocenza fa scattare la scintilla creativa Non puoi riaverla Non sapresti sfruttare il suo potere Sei solo uno stonto neanche Lei è inutile nelle tue mani Come Però vado a controllare sta casa Spara a quello? No Come? Che viene difficile Olè Giustamente Tutto fattuto Ma Qua Invincibile No Andini Devo fare stealth pure qui Cazzo Qua è il demo gorgone Tu salta a minchia Giustamente Quanto che te ne porti Ok Dove cazzo sei andato? La prima volta l'ho incontrato La mia prossima opera sarà straordinaria La sottomissione della sua volontà Assorbirò il suo potere Sarà arte nel vero senso della parola Ma cos'è l'arte senza un pubblico? Ho bisogno di te Per completare la mia opera Mi inizia a caricare le armi Capito Così che finirà Forza Mostrami quello che sai fare Dai Allora Combattiamo sto mostro Basta inseguimenti E basta stronzate Va bene D'accordo Ora inizia ad annoiare La tua morte Sarà arte È ora di firmare il capolavoro Questo farà male Cazzo vuoi? Merda No Cazzo devo fare Come puoi pensare di sconfiggermi? Mi sfuggirai Io dovrò Io non vedo Questa la chiamerò Paura Allora vero così dovevo fare? Ne ho abbastanza Preparati A Morire No Non resterà niente di te Quando avrò Sanfina per me Ma dove? Merda Oh Vattene a cagare Avevo ancora così tanto da creare Hai distrutto il mio retaggio Guardami Tu mi hai trasformato in un capolavoro Devo immortalarlo Se solo avessi la mia macchina Dov'è finita? Posso così? Posso? C'è tempo Eh no Per un'altra foto? Per una Tu sei un coglione però Che basta Un'ottima foto Eh no E invece Non ti crede? Non è vero Papà è morto Da che c'è finita? Tesoro So che cosa ti hanno detto Ma non è la verità Lily Ti prego Io Vieni Lily Non devi nasconderti E' questo? Un assassino? Vieni dalla mamma Lily Ti proteggerò io Ma Cos? Maira Ma Allontanati Tu non puoi averla Eh sì Lily Vai da quella là Questa qua Molto convincente Qua Maria Teresa Calcutta Se ne sta andando Beh Eh Ok Myra Sarò qui fuori ad aspettarti Mentre lì dentro ti aspetterà qualcun altro Kidman Ha sempre saputo di Myra Meglio posso tacere Se mi fai entrare Marta Un altro male Che culo Giustamente Questo è tipo quando nei film Arrivata a metà film E sconfigge il cattivo E poi dice Ma perché? E ora che succede? Ed è poi spunta un'altra cartina Questa sì che è arte Però vorrei salvare Uno studio un po' Particolare Che cos'è? Dov'è lo specchio? Io non lo so Non ne voglio sapere nulla Ma salvo Io non lo so E ora che succede? No Io non lo so Lo so Non lo so Non lo so E ora Il Ma salvo Mi fai entrare Questa sì che Grazie a tutti.